Monopoli più brutto del solito, perde in casa contro la Sicula Leonzio per 1-0, una vittoria che manca alla Veneziani dal 1° dicembre. Decide un gol dell'ex Lescano al 25° del secondo tempo. Monopoli in campo con Antonino in porta, Rota, De Franco e Mercadante in difesa, Tazzer e Donnarumma esterni, a centrocampo Tazzer, Carriero, Giorno, Tutti Santi e Donnarumma, con Jefferson e Fella in avanti. Non c'è Piccinni, per lui è un problema la caviglia. Dopo un minuto un tiro di Lescano ribattuto, poi Grillo, la conclusione termina alta. All'ottavo punizione di Bucolo, bravo Antonino sul primo palo a respingere. Al 10° Jefferson per Tutti Santi, che però è in fuorigioco, si arrabbia Fella che arrivava da dietro ed era in posizione regolare. 18° angolo di Donnarumma, testa di Mercadante, blocca Adamonis. 23° stop di tacco da parte di Scienza, il momento forse più spettacolare dell'intera partita. 25° Mercadante dei 30 metri, la conclusione termina di poco alta. Al 40° la punizione di Giorno termina fuori. Si conclude così un primo tempo piuttosto scialbo. Nella ripresa il Monopoli prova ad alzare i ritmi. All'ottavo cross di Tutti Santi, Jefferson protesta per un calcio di rigore che poteva starci. Al 12° sinistro di Donnarumma che termina alto, dentro Arena per Tutti Santi al 18°. Al 22° punizione di Giorno, testa di Arena, miracolo di Adamonis che toglie il pallone dall'angolino, ma al 25° la Sicula passa in vantaggio. C'è un cross da destra, colpo di testa di Lescano, vincente, che batte imparabilmente Antonino. Dentro subito Sonef e Aziosmanovic al posto di Tazzer e Giorno. 27° cross di Aziosmanovic, Jefferson anticipato in extremis. Al 31° cross di Aziosmanovic con Fella che conclude alto. Monopoli dunque che prova a sfondare soprattutto a destra. 35° cross di Mercadante, Carriero in scivolata conclude al lato e in pieno recupero. Al 47° angolo di Donnarumma, testa di De Franco che termina fuori. Ultimo assalto al 49° cross di Jefferson, sponda di Fella, fallo di Arena su Adamonis. Finisce così dunque Monopoli 0 Sicula Leonzio 1. Monopoli che adesso tornerà in campo mercoledì sera alle 20:45 contro il Rieti.